Buongiorno mia cara carissima amica Vera Pardelli, oggi sono contento, sono contento, ho parlato adesso con un buon amico italiano, un grande baritono, e ho pensato, io voglio parlare oggi con Vera, con Vera, che c'è là a New York, e voglio cantarti una canzone, come ricordo a tuo padre, straordinario baritono, grande baritono, Cesare Pardelli, però in questo momento per te, con tutto il mio cuore, voglio cantarti perché ti rimanga, come ricordo oggi, questa domenica, sogno di Tosti. O sognato che scavi a ginocchi, come un santo che prega il Signor, mi guardavi nel fondo, nei miei occhi, sfavillava il tuo sguardo d'amor. Tu parlavi e la voce esommesa mi chiedeva dolcemente mercè. solo un guardo che fosse promessa. solari e la voce esommessa o Io d'accema e con l'anima forte il desvio d'intatto e lotto, ho trovato il martirio della morte pur mi vinsi e divissi di no, ma il tuo labbro sfiorò la mia faccia e la forza del cuore mi tradì. Chiudini occhi di stessi le braccia, ma ha sognato il vero sogno sbagli. Com'è bella questa canzone, Vera! Bene, penso che oggi sarà una bellissima giornata per te, questo è il mio desidero, una bellissima giornata e io ti mando dalla Spagna un grande abbraccio, no, meglio un grande bacio dalla Spagna per te. Non per la figlia di Cesare Bardelli, questo bacio è per Vera Bardelli, per Vera Bardelli. Ciao carissima, ciao!